Completiamo quindi il ragionamento sul ruolo dello 0 per quanto riguarda l'ultima operazione, che è quella della divisione, dicendo che non è possibile eseguire una divisione con il divisore uguale a 0. D'accordo? Quindi, riassumendo, il ruolo dello 0 è quello di elemento neutro nella addizione e nella sottrazione se lo 0 è sottraendo e non minuendo. Il ruolo dello 0 invece della moltiplicazione, va bene, è un ruolo quindi assorbente, è un elemento assorbente. Moltiplicare per 0 si ottiene come risultato 0. Andiamo invece adesso a vedere qual è il ruolo del numero 1. Nella fattispecie considereremo la moltiplicazione e la divisione. Sempre a pagina 4 del libro, moltiplicando qualsiasi numero per 1, si ottiene come risultato il numero stesso, indifferentemente quando 1 è il primo fattore o il secondo. Per questo l'1 è detto elemento neutro della moltiplicazione. Inutile stare qua a scrivere: 5 per 1, 5, 10 per 1, 10, 1 per 25, 25. Nella divisione, invece, quando il divisore è 1, abbiamo visto che il quoziente coincide con il dividendo. Se la divisione ha quoziente 1, dividendo e divisore sono uguali. 8 diviso 8 è uguale a 1. Mentre come elemento neutro, abbiamo visto, lo mettiamo come divisore: 16 diviso 1, 16, 25 diviso 1, 25. D'accordo? Andiamo ora ad analizzare quelli che sono i criteri di divisibilità. A pagina, c'è una piccola tabellina a pagina 5 del vostro libro, va bene, che noi integreremo con la divisibilità per il numero 7. Va bene, quindi tratteremo tutti questi criteri, aggiungendo anche il criterio di divisibilità per 7. In merito ai criteri di divisibilità rivestono una certa importanza le situazioni di divisibilità per quelli che sono i numeri primi, la cui definizione la daremo più avanti. Quindi tratteremo ora la divisibilità per 2, la divisibilità per 3, per 5, per 7 e per 11. Poi estenderemo questi criteri alla divisibilità per 4, per 25 e per 9. D'accordo? Divisibilità per 2. Sappiamo che un numero è divisibile per 2, va bene, se e soltanto se la sua ultima cifra, quella dell'unità, è un numero pari, cioè 0, 2, 4, 6, 8, eccetera, eccetera. Facciamo alcuni esempi. 1236 ha come ultima cifra quella dell'unità 6, quindi è divisibile per 2 perché 6 è un numero pari. 109.230 come ultima cifra 0, quindi è divisibile per 2. 109.231, 1, cifra dell'unità, non è una cifra pari, quindi questo numero non è divisibile per 2. La cosa è semplicissima. Passiamo quindi alla divisibilità per 3. Un numero, attenzione a questo criterio, ce l'avevate nel test d'ingresso, un numero è divisibile per 3 se e soltanto se la somma delle cifre che lo compongono è divisibile per 3. Va bene? Facciamo alcuni esempi. Il numero 24 è divisibile per 3? Certo che è divisibile per 3, perché 2 più 4 fa 6 e 6 è divisibile per 3. Andiamo ad analizzare un numero un po' più complesso. 1236, ci chiediamo, è divisibile per 3? Facciamo la somma delle cifre. 1 più 2, 3 più 3, 6 più 6, 12. 12 è divisibile per 3, quindi 1236 è un numero divisibile per 3. 31 non è divisibile per 3, perché? Perché 3 più 1, 4, fa 4. E 4 non è assolutamente divisibile per 3. Ok?
Divisibilità per 5. Un numero è divisibile per 5 se la sua ultima cifra è 0 oppure 5. 24 non è divisibile per 5, la sua ultima cifra non è né 0 né 5. 1236 non è divisibile per 5. 31 non è divisibile per 5, perché 6 e 1 sono rispettivamente le loro ultime cifre. 1230 è divisibile per 5 perché ha come ultima cifra lo 0. 1235 è divisibile per 5 perché ha come ultima cifra il 5, d'accordo? Andiamo ora a vedere, ad analizzare quella che è la divisibilità, il criterio di divisibilità per 7. È un criterio un po' particolare, dobbiamo impararlo. Un numero maggiore di 10, vale ricordarlo, è divisibile per 7, va bene, quindi consideriamo numeri da 10 in su, se la differenza in valore assoluto, ok? Va bene? Se questa differenza presa in valore assoluto, vi ricordo che il valore assoluto di un numero è il numero stesso privo di segno. Il valore assoluto di meno 6 è 6, il valore assoluto di più 6 è 6. Cosa fa il valore assoluto? Ne cambia il segno se il numero è negativo, lascia il segno invariato se il numero che è compreso tra il valore assoluto, quindi tra queste due barrette, è positivo. Va bene? Quindi ricordando questa definizione di valore assoluto, il criterio di divisibilità per 7, va bene, dice quanto segue: un numero maggiore di 10 è divisibile per 7 se la differenza fra il valore ottenuto dal numero stesso, togliendo la cifra dell'unità, e il doppio della cifra dell'unità, questa differenza va presa in valore assoluto, è 7 o un multiplo di 7. Bisogna fare degli esempi, perché questa definizione appunto è abbastanza complessa. Ripeto, un numero è divisibile per 7 se la differenza, tra parentesi, in valore assoluto, chiusa parentesi, tra il valore ottenuto dal numero stesso, togliendo la cifra delle unità, e il doppio della cifra delle unità è 7 o multiplo di 7. Ci chiediamo, ad esempio, se il numero 252 sia divisibile oppure non divisibile per 7. Cosa dobbiamo fare per vederlo? Dobbiamo prendere il numero e togliere le cifre dell'unità. Resta 25. Quindi dobbiamo fare, 25 costituisce il minuendo di una differenza tra il numero senza l'unità e il numero che si ottiene raddoppiando le unità. Cosa fa? 2 per 2. 2 per 2 fa 4. Questa differenza in valore assoluto, 25 meno 4, fa proprio 21, in valore assoluto cioè 21, e 21 è un multiplo di 7, quindi 252 è divisibile per 7. D'accordo? Facciamo un altro esempio. 49, noi sappiamo che 49 è divisibile per 7, lo sappiamo, 7 per 7 fa 49. Vogliamo provarlo con questo criterio? Benissimo. Andiamo a costruire la differenza tra il numero senza l'unità, quindi ci resta 4, e il doppio delle unità, cioè 2 per 9. Qui abbiamo il valore assoluto di meno 14, cioè 14. 14 è divisibile per 7, quindi 49 è divisibile per 7, va bene? 887 invece, vedremo, non è divisibile per 7, perché 88 meno il doppio dell'unità, 14, fa valore assoluto di 74, e 74 non è divisibile per 7, va bene? Questo è il criterio di divisibilità per 7. Andiamo ora a vedere quello che è il criterio di divisibilità per 11.
numero è divisibile per 11 se e solo se la differenza, anche qui in valore assoluto, tra la somma delle cifre di posto pari e la somma delle cifre di posto dispari è 0, 11 oppure un multiplo di 11. D'accordo? Qui dobbiamo fare appunto la differenza in valore assoluto, anche qua, tra la somma delle cifre di posto pari e la somma delle cifre di posto dispari. Ci chiediamo se il 253 è divisibile per 11. Cosa dobbiamo fare? In valore assoluto la somma delle cifre di posto pari, abbiamo solo 5, vedete che il posto delle cifre è questo qua, 1, 2, 3, unità, decine, secondo posto, centinaia, terzo posto, va bene? Meno la somma delle cifre del posto dispari. 2 più 3, 5. 5 meno 5 fa 0. Quindi 253 è divisibile per 11. Va bene? 887. Anzi, prima facciamo un altro criterio di divisibilità, un altro esempio di divisibilità per 11. 9482. Va bene? Ci chiediamo se è divisibile per 11. Somma delle cifre di posto pari, 9 più 8, 17, meno somma delle cifre di posto dispari, 4 più 2, 6, 17 meno 6 fa proprio 11. Quindi 9482 è divisibile per 11. Andiamo quindi a fare l'ultimo esempio, 887, 8 meno 8 più 7, 15, 8 meno 15 fa 7, 7 non è divisibile per 11, quindi 887 non è divisibile per 11. Va bene? Andiamo ora a completare i criteri di divisibilità con la divisibilità per 4, va bene? Quindi un numero divisibile per 4, ok? Se e soltanto se le ultime due cifre a destra del numero sono 00 oppure queste ultime due cifre sono divisibili per 4. Va bene? Per esempio 27.900. Le ultime due cifre sono 00, quindi il numero è divisibile per 4. 27.916. Le ultime due cifre sono 16, 16 divisibili per 4, il numero quindi è divisibile per 4, 27.914. Le ultime due cifre costituiscono un numero che non è divisibile per 4. Va bene? Quindi questo è divisibile per 4, questo è divisibile per 4, questo non è assolutamente divisibile per 4. Simile a questo criterio è il criterio di divisibilità per 25, quindi un numero è divisibile per 25 se le ultime due cifre del numero sono 00 oppure sono divisibili per 25. Andiamo a fare questi esempi. 27.900, le ultime due cifre sono 00, quindi il numero è divisibile per 25. 27.975, le ultime due cifre, 75, sono divisibili per 25, quindi anche questo è divisibile per 25. Se io scrivo 27.940, il 40 che costituisce le ultime due cifre non è divisibile per 25, quindi tutto il numero non è divisibile per 25. Va bene? Chiudiamo ora col criterio di divisibilità per 9. Un numero è divisibile per 9, un po' come il criterio del 3, va bene? Quindi un numero è divisibile per 9 se la somma delle sue cifre è divisibile per 9. Quindi facciamo l'esempio, 30.582 è divisibile per 9 perché? Perché 3 più 5 è 8, più 8 16, più 2 18, 18 è divisibile per 9. Se invece noi andassimo a scrivere 30.583,
La somma di queste cifre fa 19, 8 più 8 16 più 3 19, e 19 non è divisibile per 9.